Heaven Dream Club e Friends presentano Sabato 26 maggio, Discoteca Strike, Sigonella, Love Sicily, 16 ore, House Happiness, in console Daniele Tignino, Luis, Salvo Citraro, Larsen, Massimo Raga, 00 Tabù, Mario Impellizzeri, Salvo Carrell, Saro Carrasi, Luigi Aprile, Toti Cocco, Paolo Valentino, Audace e D'Angeli Love Sicily, 16 ore, House Happiness, sabato 26 maggio, Discoteca Strike, Sigonella, start ore 22, 16 ore, House Happiness, durante la serata, distribuzione gadget e biglietti, Rizla Event